Entrambi corrono, una su e giù per le montagne, l'altro sui 100 metri piani e hanno già collezionato medaglie importanti. Lucia Arnoldo, ventenne bellunese di Zoldo, si cimenta anche in pista nei 5000. Edwin Fermin Galvan, non ancora diciottenne di Campodarsego, è già tricolore allievi nella gara regina della velocità. Ho iniziato con lo sci di fondo e quindi sci di fondo e corse in montagna sono molto correlati e ho sempre fatto appunto la specialità di salita e discesa up and down, però l'anno scorso anche al mondiale di Canfranc mi sono data questa nuova disciplina, la sola salita, che mi è piaciuta molto, ecco, una fatica molto diversa che però ripaga tanto. Il prossimo impegno sarà i primi di giugno con gli europei in Slovenia. Pensavo dessero la possibilità anche ad altri atleti, però mi sento veramente onorato di questa occasione. La tua specialità sono i 100, anche i 200? Allora, stiamo pensando di provare anche un 200, però per ora preferiamo i 100 perché siamo bravi là, quindi però proveremo anche dei 200. Un modello a cui ti ispiri? Bolt, ovviamente. Alla festa dell'Atletica Veneta celebrata a Bassano sono stati assegnati i riconoscimenti ad atleti e società per i risultati del 2025, fondamentali per i grandi successi internazionali degli azzurri. La base Veneta sta benissimo, mi sento di dirlo perché abbiamo superato la soglia di 26.000 tesserati, quindi al 31/12 del 2025 abbiamo superato questo importante numero, siamo a 245 società nel territorio del Veneto. Dal vertice in giù fino alla base, questa preziosa base, c'è un lavoro certosino che funziona.